Allora, il governatore Zaia parla da alcuni giorni di Land of Venice per lo sviluppo del territorio. Il problema è che la città sembra sempre più essere Veniceland, stiamo parlando naturalmente del centro storico. Land of Venice o Veniceland, poco importa, si dice Veneto ma si pronuncia Terra di Venezia o in inglese The Land of Venice. Non piace proprio ai veneziani di Venezia.com il nuovo slogan della promozione turistica del Veneto, coniato direttamente dal presidente regionale Luca Zaia. The Land of Venice è il Veneto, no? E questa suggestione che è una realtà. Lo slogan si presta agli equivoci con cui i turisti maleducati offendono il capoluogo lagunare, scambiandolo per la terra di nessuno dove tutto è lecito, la replica. Il loro invito a Zaia. Non si è mai visto qui a Venezia, cioè se vuole far parte della venezianità che venga un po' in giro qua, che viva un po' Venezia, perché non si vede mai qua. Il sito Venezia.com oltretutto sostiene di essere proprietario dei domini di thelandofvenice.com e .it, quindi se Zaia li vuole sa cosa deve fare, dicono. Che il Veneto e Zaia ci diano delle royalties, nessun problema, che ci paghino. Io ti do il nome, ma tu dammi i soldi. Provocazione di Matteo Secchi non è nuovo a queste, buttad. Andiamo avanti.